Sono José Núñez e sono un bastardo. A volte penso alla vita come se fosse un viaggio e come ogni viaggio c'è una partenza e un arrivo. Una cosa è certa, non si può scegliere da dove partire, ma si può decidere dove si vuole arrivare. Credo che sia capitato a tutti, almeno una volta nella vita, di aver cercato con lo sguardo il proprio posto fra le stelle nel cielo. Ho visto tanti tramonti ed oltre l'orizzonte, nel buio, lasciavo andare me stesso, dove se n'è andato l'uomo che non ho mai conosciuto, lì dove scompare il sole, ad occidente. Solo all'età di 24 anni ho trovato il coraggio di tornare per la prima volta nel paese dove sono nato, in Portogallo. Una cara amica mi regalò un biglietto aereo e mi disse: «Credo sia giunto il momento. Siamo partiti insieme, alla scoperta di un luogo sconosciuto e della parte sconosciuta di me». Per una serie di coincidenze, ascoltammo O Gente de Minha Terra, un brano della cantante portoghese Marisa, e ce ne innamorammo. Nel ritornello l'artista canta: «Gente della mia terra, questa tristezza che ho dentro, è da voi che l'ho avuta». Queste parole per me furono una vera e propria illuminazione. Finalmente riuscii a dare un nome a quel sentimento che è sempre convissuto con me, la saudade. Ci tuffammo nel fado, nella storia, la cultura e le tradizioni del paese. A Lisbona facemmo un patto col fiume Tejo. Versammo qualche goccia del nostro porto nelle sue acque. Da quel momento, come per magia, la musica ha iniziato a far parte della mia vita. Monsieur, c'est tout, on aurait hérité. C'est sa faute, ce c'est son pouce ou quoi? Dis-moi où est tout caché, ça va faire ma mille fois qu'on a bouffé nos doigts. Se prima o poi tutti sentiamo il richiamo della nostra terra, dove abbiamo fondato le nostre radici, io tornerò sempre in Italia, perché è il paese che si è preso cura di me, mi ha arricchito di tutta la sua bellezza e riesco a sentire addosso tutte le sue ferite. Io credo che sia la distanza a rivelare i veri legami. Se dovessi attribuire un significato alla parola padre, io direi Milano. Nella città di Milano ho inciso i miei ricordi e scritto la mia storia. Io mi sento Milano. Sento il suo abbraccio, riesco a percepire la sua anima. Una città dalle mille sfumature, che accoglie e fa del diverso la propria forza. È un cuore che pulsa, frenetico, di arte, cultura, vita e di poetica nostalgia. Milano è una grande fabbrica di sogni, è come un cuore innamorato che non si ferma mai.